Cari amici, benvenuti sul canale poetico Savinotesse. Ho creato oggi una poesia dal titolo Viuzze Antiche Andriesi. Spero che dopo la condivideremo su tutti i contatti Whatsapp. E se non siete ancora iscritti al canale YouTube, digitate Savinotesse e attivate la campanellina per le notifiche. Riflessioni sulla poesia. Ho creato questa poesia per evidenziare la bellezza artistica delle viuzze del centro storico andriesi. Lo splendore antico delle vie ci dona la bellezza dell'arte storica e ci fa sognare ad occhi aperti nel borgo medievale dove vivivano i nostri avi e dove c'era la storia autentica del nostro paese. Camminare nel centro storico ed ammirare edicole votive, stemmi di calzate nobiliari, lecchianche dove camminiamo e tutte le chiese antiche in esso contenute, ci dà quella sensazione di ritorno al passato. E' l'orgoglio del nostro paese l'avere in sé un cuore artistico denso di storia e fasti antichi, di segreti nascosti e, se solo le pietre potessero parlare, quante cose ci potrebbero dire relative ai fatti successi nel tempo? Ogni paese non può fare a meno della sua storia. Vi leggo appunto la poesia Viuzze antiche andriesi. Immenso splendore percorrendo le viuzze che Andrea nel ventre protegge da sempre. Stradine bellissime protette nel tempo di semplicità unica, di immenso ingegno. Le viuzze storiche di semplicità autentica donano mitica, autentica naturalezza. Strade rinomate nel cuore di Andrea davvero scolpite in ogni memoria. Vi ammiremo perché siete splendore per ogni turista che vi visita con amore. Grazie